da oggi, da adesso, tra un minuto il Tribunale hanno appena firmato, Simone è sindaco di Venezia. Per cui con grande onore, grande piacere gli affido questa fascia. Il passaggio di fascia tricolore da Luigi Brugnaro a Simone Venturini è l'atto simbolico di un passaggio di consegne che da oggi è anche ufficiale. Dopo meno di 4 giorni dall'inizio dello spoglio delle schede elettorali, il nuovo sindaco di Venezia può cominciare il suo mandato ed entrare a Cafarsetti da primo cittadino. Buongiorno a tutti, buongiorno. È venuto da casa del comunale, che bello. Guarda che bel sindaco che avevo, no come quello del prima. Vorrò essere il sindaco di tutti, di chi mi ha votato e di chi non mi ha votato, appunto perché l'idea del servizio prevede questo, e soprattutto vi garantisco l'impegno a tener fede alle aspettative che ho ricevuto con questo voto. C'è anche una seconda fascia da consegnare a Venturini, quella della città metropolitana. Il sindaco del capoluogo è automaticamente a capo anche della vecchia provincia. Da sindaco metropolitano sarò più che altro un aiutante, un coordinatore, un sostenitore dei sindaci nei loro comuni, quindi la mia idea è essere un loro alleato, un loro, dove possibile, appunto, supporto. Venturini preferisce ancora non sbilanciarsi, ma inevitabilmente le domande più frequenti sono sulla composizione della nuova giunta, sui criteri di scelta degli assessori. Sicuramente competenza, ma anche capacità di essere rappresentativi, quindi il voto ricevuto sarà sicuramente anche un criterio, così come quello della competenza, e poi vedremo le migliori persone per le migliori deleghe. Però ecco, oggi è prematuro parlare di giunta fino a che intanto non facciamo il passaggio poi formale della cassa del comune. In base all'accordo elettorale, a Fratelli d'Italia aspetterebbero 4 assessori su 10, ma il verdetto delle urne e la netta affermazione della lista Venturini hanno riscritto profondamente i rapporti di forza tra alleati. Il neosindaco comunque smorza i toni. Si vince tutti insieme, ha vinto una coalizione, io non avrei vinto senza la coalizione.